Ciao ragazzi, per fare lo strufaloccero iniziamo facendo la testa e prima facciamo le grandi capelli come il leone un grande circolo così dopo dentro delle capelli facciamo la testa dello strufaloccero come un fagiolo così in una punta facciamo il naso tutto in azzurro e l'altra punta facciamo due puntini e così abbiamo le occhi lo strufaloccero ha quattro zaine grande e due più piccoli dopo facciamo il collo un lungo colo da girafa così con qualche macchia una due piccolina e un'altra più grande così dopo abbiamo bisogno di un corpo il corpo lo facciamo come una grande patata così che si raggiunge con il collo in questa parte le struzzo hanno due gambe ma io le faccio quattro quattro lunghe gambe due due avanti così facile dopo facciamo una piccola cosa con qualche capelli una punta per le ali facciamo una cosa semplice facciamo solamente tre piume una due e tre così e dopo nell'altro lato una due e tre e così abbiamo il nostro strufaloccero se vogliamo possiamo riempire il capelli in azzurro facendo attenzione da non entrare dentro della testa così abbiamo il nostro strufaloccero e così abbiamo il nostro strufaloccero e così abbiamo il nostro strufaloccero strufaloccero strufaloccero